Ciao amici, sono la Chiaretta! È già da un po' che non ci vediamo e siccome appunto è passato un bel po' di tempo, volevo cantare insieme a voi una canzoncina. Che ne dite? Magari quella del Bruco? Così potete cantarla con la vostra mamma e il vostro papà. Oggi io avrò anche un aiutante. Vieni un po' qui. Si chiama Amalia, anche lei la sa cantare. Siete pronti? Al mio tre? Uno, due, tre. Ero in cucina a girare la polenta e il Bruco me l'ha spenta, e il Bruco me l'ha spenta. Ero in cucina a girare la polenta e il Bruco me l'ha spenta e non mi lascia stare. Arrabbiamoci col Bruco. Faccia arrabbiata. Diamo la caccia al Bruco, diamo la caccia al Bruco, diamo la caccia al Bruco che non mi lascia stare. Pronti? Bruco dance! Bruco, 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 Bruco. Ero nell'orto, tagliavo l'insalata, e il bruco me l'ha mangiata, e il bruco me l'ha mangiata. Ero nell'orto, tagliavo l'insalata, e il bruco me l'ha mangiata e non mi lascia stare. Arrabbiamoci col bruco, diamo una caccia al bruco, diamo una caccia al bruco, diamo una caccia al bruco, che non mi lascia stare. Bruco dance! Bruco, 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 bruco. Ero nel letto, a leggere il giornaletto, e il bruco me l'ha letto, e il bruco me l'ha letto. Ero nel letto a leggere il giornaletto E il bruco me l'ha letto e non mi lascia star Arrabbiamoci col bruco Diamo la caccia al bruco, diamo la caccia al bruco Diamo la caccia al bruco che non mi lascia star Bruco dance! Bruco, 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 bruco Mua! Bravissimi! Ragazzi ci rivediamo la prossima volta E mi raccomando Un grosso bacione E ascoltate la mamma e il papà Ok? Ciao! Ciao!